Gli amici, benvenuti qui, qui sto con la mia madre. Ciao amici! Ricordate la mia madre? Aspetta, mamma, aspetta, ora? Oh, ora è meglio! Ora ti vedo meglio, più su, più su, eccoti qua! Ora è meglio! Benvenuti qui, amici! La mia mamma reagirà ancora a Flor, Janssen e Nightwish, Desiderio della Notte. Una band perfetta per i pesci. Desiderio della notte. Se essendo finlandesi, la band finlandese, la fa buio per 2-3 mesi in sol del sole. Desiderio della notte, gotica, romantica. Gli amici, mia mamma ha già reagito a Ghost Love Score live e ha reagito anche a Tarja cantando The Phantom of the Opera. Ha considerato Nightwish la sua band favorita di metal. Pronti? Via! 3T1, Il Poeta e Il Pendolo. Via! Andiamo! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non c'è verso, il poeta è il pendolo, ma la band si chiama Desiderio della Notte, che creava questo blu. Sì, Maria ti voglio dire, lo vedi bene lo schermo? Sì, con le sfaccettature. What an atmosphere to start. Avanti perché non dobbiamo perderci l'attacco. Sì, con le sfaccettature. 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 Sempre innamorata. Facciati pure se vuoi, Luci. Io sono un po' commosso, l'ettra della Natwish, guarda, è innamorata, vero? Madonna. Guarda che sfaccettature. Sì o no? Sì, con le sfaccettature. Ecco, allora si prosegue. Ecco. Allora si prosegue. Sì. Sì, con le sfaccettature. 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 A metà canzone, commento. Aspettate. Incantata. Incantata. Visto? My friends. She's loving. She's enchanted by Nightwish. Eh, bello, eh? Un po' da pesci blu in leva. Visto? Guarda dove passiamo. Farco, white scenery, With turquoise waterfalls. Lifted up her Gent, Grazie a tutti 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 Grazie a tutti